NOOOOOO EEEE CZEEECO EEEE CZEEECO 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 Ma no ma che c'è facendo? Tu stai a film? Ma che c'è fai? Oh, ti è sciagulante in domani Sì CES Che gumbina No no, non stai a film Che gumbina E' una scritta che ho fatto dedicata a un cantante Che buh, che è? Ma chi è stupido? Fisciatura? No, hai capito? Che è scifa? No, ma che è scifa Ma no ma che è scifa? Che è scifa? Ma chi è? Ma che gumbina Ma cosa stai facendo? No, ma che è scifa? Che è scifa? Ma che stai a filmare? Ma che è scifa? Ma tu non c'è? Ma non c'è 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 soltanto una parte ma il video completo lo trovate qui su youtube sul mio canale iscriviti metti like e mi raccomando attiva la campanella per un prossimo prank